Genoveffa, cosa stai facendo? Le lumache hanno mangiato le mie piante. Le tue piante? Ti sei data al giardinaggio? Certo, io amo il giardinaggio, ma odio le lumache e tutti questi insetti. Ti saluto, devo andare a caccia. A caccia? In giardino? A caccia di lumache. Passo e chiudo. Ciao, sono Anna e questo è My Italian Circle. This is a vocabulary lesson that doubles up as listening practice. We'll talk about gardening, il giardinaggio. Hai il pollice verde? Do you have a green thumb? This video is for you. But even if you don't, keep watching. Today we'll review the passato prossimo together, a very important topic at all levels. This lesson was requested by our patron Tessa. Are you a patron? Get in touch. We may create a video just for you. Not a patron? Join the circle. We publish new content every week. Ieri sono andata al vivaio a comprare una pianta fiorita per il mio terrazzo. Ho comprato anche delle piantine di pomodoro e le ho piantate in un vaso grande. Hanno già i fiori. Tra poco potrò raccogliere dei piccoli pomodori. Anche se non ho un giardino o un orto, mi piace il verde. Curare le piante e vederle crescere è molto rilassante. Hai capito cosa ho detto? Did you understand? Here are some useful words. Vivaio, garden center. We can also say garden. We love English words. Sono andata al garden a comprare una pianta. I went to the garden center to buy a plant. Pianta is a plant, of course. Una pianta, due piante. Una piantina, a small plant. Una pianta fiorita, a flowering plant. Fiore is flower, and fiorire means to flower. To plant is piantare. Ho piantato due piante. I planted two plants, just like English. Vaso means pot. Un vaso grande, a large pot. Un vaso piccolo, a small pot. Raccogliere means to pick, to harvest. Giardino is garden, but what is orto? Orto is a specific word for vegetable garden or kitchen garden. So, if you are growing fruit and vegetables, don't say giardino, but orto. Vado nell'orto a raccogliere i pomodorini. Now that you know the basic words, let's listen to a dialogue. We'll learn more verbs and there will be an exercise for you. Ciao Viola, sei libera? Andiamo in città a bere un aperitivo? Non posso, devo annaffiare le piante che ho comprato al vivaio. Le piante? Ma tu non hai un giardino. Io no, ma tu sì. Ho seminato i girasoli, ho rinvasato le violette e ho potato le rose. Ho comprato anche 10 piante di lavanda. Domenica le trapiantiamo tutte nel tuo giardino. Ma non c'è abbastanza spazio. Ma sì, prima dobbiamo estirpare quelle brutte ortensie. Le mie ortensie? Certo, quando avremo finito possiamo invitare tutti gli amici per un barbecue sul prato. Che pace, che relax. Did you get the gist of what happened? Try to answer these two questions in the comments. Chi ha un giardino? Who has a garden? Sandra or Viola? Chi ha comprato le piante? Who bought the plants? Sandra or Viola? In this dialogue there are more gardening related verbs. Annaffiare, to water. Seminare, to sow. Rinvasare, to repot. Potare, to prune.
trapiantare, to transplant. And finally, estirpare, to uproot. The nice thing is that with all these verbs we form the passato prossimo with avere. We say ho seminato, ho rinvasato, ho potato, and so on. Why? Because they are all transitive, they have an object. They answer the question what? Che cosa? Ho annaffiato. Che cosa? Le piante. Ho rinvasato. Che cosa? Le violette. Ho estirpato. Che cosa? Le ortensie. Ortensie are hydrangeas. Povere ortensie. Most of these verbs have another thing in common. They belong to the first conjugation, verbs ending in are. So, the past participle always ends in ato. Annaffiato, seminato, potato. Raccogliere is different though, and it has an irregular past participle. Raccolto. Ho raccolto i pomodori. What about fiorire? The past participle of fiorire is fiorito, which is very common as an adjective. Un prato fiorito, una pianta fiorita. Watch out! The passato prossimo is formed with essere. La lavanda è fiorita. I gelsomini sono fioriti. Now, what did Viola buy at the garden center? She mentioned some plant names. Girasoli, violette, rose, lavanda. Let's listen. Sandra ha un grande giardino nella sua casa di campagna. Tutto intorno c'è una siepe di viburno e piracanta. Al centro c'è un'aiuola con un melograno e delle piante aromatiche, rosmarino, salvia, timo e maggiorana. Ci sono anche 2 alberi di limone e una mimosa. Secondo me manca qualcosa. Voglio andare al vivaio a comprare delle piante di lavanda, così fioriranno in piena estate. Voglio comprare delle violette da trapiantare all'ombra della siepe e 2 rose per l'aiuola centrale, una bianca e una rossa. Infine, voglio piantare girasoli che ho seminato, così il giardino sarà molto più colorato. So, what is Viola's plan for Sandra's garden? She wants to add more color to it. Some of these plant names are easy to understand, others are quite different from English. Let's listen to a final dialogue to learn more useful words. Ciao Sandra, ecco le tue nuove piante, guarda che meraviglia! Ma il mio giardino è già bello così. Dai, prendi gli attrezzi. Mi serve la zappa, una vanga e i guanti da giardino. Io prendo il terriccio e il concime che ho comprato al vivaio. Ma da quando sei diventata esperta di giardinaggio? Ho seguito un corso per giardinieri su YouTube. Povera me! Forza, prendi i girasoli dalla macchina. Sono già alti 1 metro. Attenzione alle rose, sono piene di spine. Ai! Cosa ho fatto di male per meritarmi questo? Zappa, vanga, guanti da giardino, terriccio, concime. All things you can't do without when walking in the garden. You will find more vocabulary in our special PDF on Patreon, so join our gardening circle. We are almost done, but there's a final exercise. Can you guess the Italian name of the plants I will show you? Say it out loud. Pronti? Via!
Today we learned some words and expressions used to talk about gardens and plants, and we reviewed the most important Italian past tense, il passato prossimo. To remember this new vocabulary, you can write the words down several times in a notebook and use them to form your own sentences. Why don't you tell me about your relationship with plants? Hai un giardino? Do you have a garden? Qual è la tua pianta preferita? What is your favorite plant? Hai il pollice verde? Leave a comment below. Ci vediamo mercoledì prossimo.